buongiorno a tutti i telespettatori, ben ritrovati con le informazioni di Telefriuli, con l'approfondimento A voi la linea, che iniziamo parlando del mondo del lavoro. La crisi energetica infatti colpisce le aziende friulane, in particolare la CGIL lancia l'allarme per l'autunno, dove sono previsti numerosi rincari e soprattutto quelle che riguardano luce e gas. Sentiamo. Pezzetta, a luglio abbiamo vissuto un nuovo record di fatto, il secondo dato più alto da febbraio di cassa integrazione di FIS. È un brutto segnale in vista dell'autunno? Sì, è un brutto segnale, una decisa inversione di tendenza rispetto al primo semestre di quest'anno. È un indicatore che in qualche maniera comincia a raccogliere purtroppo anche tutte le problematiche che stiamo vivendo in questo periodo qua, legate al costo dell'energia, al tema del gas, alla guerra e alla difficoltà di reperire anche componentistica, cosa che ha messo in difficoltà anche molte aziende. In questo momento in Friuli Venezia Giulia ci sono 4 crisi aperte, tutte in area giuliana, però il pericolo, con il perdurare di questa crisi, è che se ne possano aprire altre. Certo, noi adesso l'area più critica è l'area giuliana, dove c'è poi tutto il tema della Varsida, di cui tanto se ne è parlato e che rischia di mettere in difficoltà un territorio che non può vivere solo di turismo. Ma chiaramente l'allarme che noi lanciamo è per quest'autunno, dove noi abbiamo molte aziende anche energivore, dove il tema del costo dell'energia, ma anche il tema proprio dell'inflazione con le ricadute su consumi eccetera può avere delle ricadute pesanti e il rischio è grosso. Quindi si riapre anche il tema del costo del lavoro. C'è un tema che noi denunciamo ormai da decenni, non è un tema nuovo. Noi l'Italia è uno dei paesi che ha le paghe più basse, dove c'è il precariato più diffuso. Noi la competitività l'abbiamo fatta attraverso il costo del lavoro e non la qualità del prodotto, questo è. Rimane il fatto che noi abbiamo tra i salari più bassi d'Europa e nel contempo l'inflazione è cominciata a risalire in maniera paurosa, si parla quasi di un 10%, per cui c'è un tema salario e un tema proprio della capacità poi, del salario e dei redditi che io lo metterei al primo posto. Che previsioni fate da qui al breve periodo? C'è effettivamente il rischio di un allargarsi della crisi a più settori, a più aziende? Ma fare previsioni di questi tempi è assai complicato, però diciamo che le nuvole nere si stanno ingrossando. Quest'autunno ci sarà molto bisogno di energia e come tutti sappiamo il costo e il prezzo dell'energia è a livelli molto alti, in più teniamo anche conto che le centrali idroelettriche e termoelettriche, di cui anche la nostra regione ne è provvista, ma anche a livello poi europeo, causa anche la grave siccità che c'è stata, stanno marciando a ritmi ridotti, per cui si sovrappongono problemi a problemi, c'è tutto il tema della guerra. Noi abbiamo già i primi settori di difficoltà di alcune aziende, perché essere competitivi con quei costi che ci sono sull'energia è assolutamente complicato e non siamo pronti ovviamente per energie alternative che non si improvvisano in pochi mesi. Cambiamo argomento. Nel passato di chi abusa sessualmente di un bambino quasi sicuramente ci sono stati episodi sentinelle ai quali dovrebbe essere prestata massima attenzione, e questo è l'appello lanciato dallo psicologo e psicoterapeuta Angelo Arcicasa a quelle donne che, cominciando una nuova relazione sentimentale, affidano i loro figli a un altro uomo. Ci dice tutto, ci colleghiamo con Alberto Comisso. Moglie che si separa dal marito, ha una figlia minore, intraprende una nuova relazione con quello che diventerà poi il patrigno della bimba, il patrigno si deve relazionare con la bambina e viceversa. Ecco, quanto è difficile questo tipo di rapporto, soprattutto questa nuova vita per la donna? È difficile in sé perché da un lato saremo, io per primo, portato a pensare che siccome una persona si ricostruisce la vita è anche giusto che possa, la persona nuova che entra in questo rapporto possa relazionarsi con i figli
sia dell'uno che dell'altro, insomma, anche per un adeguato sviluppo familiare diventa un po'. E quindi questa esigenza ovviamente collide con tutta una serie di rischi e di difficoltà che ci possono essere nell'inserire in un contesto nuovo dei ragazzi magari in età critica, che con persone che magari non sappiamo se hanno un'adeguata capacità di interagire con ragazzi di questo tipo, perché io dico sempre, nel momento in cui io sono genitore, io personalmente sono genitore di 2 figlie, il mio rapporto con le mie figlie non ha mai in automatico nulla a che fare col rapporto che io ho con le donne in assoluto, quindi il problema di fondo è proprio questo. Se troviamo delle persone che non hanno sviluppato questa capacità di distinguere rapporti adulto-bambino dai rapporti sentimentali o affettivi o pseudo-affettivi, chiamiamolo come vogliamo, se entriamo in contatto con queste persone il rischio diventa elevatissimo e non sempre è facile capire, anche se diciamo non sempre è facile, però è possibile. Nel passato sicuramente di questa persona che ha abusato di questa bambina ci sono degli eventi sentinella, chiamiamolo così, qualcosa che è accaduto anche magari a questa persona in termini di trauma, come dicevamo prima, magari anche a questa persona è accaduto da piccolo delle situazioni traumatiche che gli hanno impedito di sviluppare una personalità adeguata. Magari lui stesso è stato abusato, chi lo può... Esattamente, lui stesso potrebbe essere stato abusato e ci sono molti esempi in questo tipo, no? di chi prima è vittima e poi diventa carnefice, proprio nel passaggio di ruolo, no? E questa è una situazione comunque molto difficile da individuare. Certo è che è importante per le persone, le donne specialmente, perché dobbiamo dire purtroppo che questi eventi sono maggiormente legati a figure maschili, questi eventi negativi, le donne dovrebbero valutare con accuratezza non solo l'aspetto sentimentale immediato, ma anche, specialmente per ragazzi, se hanno figli entro un range particolare di età, valutare con accuratezza un po' la storia della persona con cui hanno a che fare. Appuntamento sabato 27 agosto al campo sportivo di Valvasone per un quadrangolare di calcio femminile per dire stop alla violenza sulle donne. A organizzarlo Save Art in collaborazione con la FIGC regionale, le società locali e il sostegno di regione e 10 amministrazioni comunali. Sentiamo. Diamo un calcio alla violenza, un appuntamento sportivo per sensibilizzare sul tema che coinvolge delle squadre di calcio. Siamo con Katy Fayon, organizzatrice dell'evento, presidente di Save Art. Sì. Allora Fayon, insomma, questo appuntamento quanto ci sarà? Chi avete coinvolto? Allora, è il primo torneo di calcio femminile Under 19 che è previsto per sabato 27 agosto presso il campo sportivo di Valvasone Arzene in collaborazione con USVAS. Abbiamo coinvolto 2 squadre friulane che sono la Tavagnacco e il Pordenone Calcio, Under 19, e 2 venete, l'Hellas Verona e Cittadella Woman. È inutile dire che insomma, il tema della violenza sulle donne è sempre più sentito e bene si fa coinvolgere anche le giovani ragazze. Noi puntiamo a sensibilizzare i giovani soprattutto, a creare una sensibilità e a questo punto anche coinvolgendo lo sport, anche le famiglie che vanno al seguito delle ragazze. Sì, siamo orgogliosi e onorati della scelta fatta da Save Art e dalla società sportiva l'USVAS che hanno così deciso di lanciare questa sfida, un primo torneo a livello regionale con 4 squadre, tra l'altro di grande livello giovanile, per mettere in evidenza un grande problema che purtroppo tocca tutti quanti noi e che non vorremmo proprio esistesse. Molte le amministrazioni comunali che hanno aderito, anche questo è un bel segnale. Sì, beh, questo è un problema che riguarda tutti, credo che non ci sia colore politico, non ci sia senso di appartenenza se non il fatto che sapere che una persona possa fare del male, soprattutto a chi vive all'interno della stessa abitazione, credo che ci sia qualcosa di importante da fare e quindi che tutti siano coinvolti ci fa particolarmente piacere. Ancora una volta la parola sport, questo
piccola parola ma con grande significato si mette in gioco e fa questa iniziativa e dunque ancora una volta ribadiamo, si è poi sensibilizzato proprio nello sport dove il maschio è preponderante, di avere grande rispetto per il settore femminile. Alessandro Mezzena Lona è stato protagonista a Lignano degli incontri con l'autore con il vino. Ha presentato il suo romanzo L'amore danza sull'abisso, una spirale di delitti e misteri con protagonista Italo Svevo. Un noir con protagonista Ettore Schmitz, in arte e per i suoi lettori Italo Svevo. È L'amore danza sull'abisso, l'ultimo romanzo di Alessandro Mezzena Lona, presentato agli incontri con l'autore con il vino, promossi dall'Associazione Lignano nel terzo millennio, presieduta da Giorgio Ardito. È una mattina di tempesta del febbraio del 1928, quando il signor Ettore Schmitz sale sul piroscafo Venus per Venezia, fumando una delle sue ultime sigarette. Il sogno di diventare uno scrittore con lo pseudonimo di Italo Svevo gli ha già procurato troppe delusioni. I suoi 3 romanzi non sono valsi una parola di lode, ma nemmeno le soddisfazioni di un bel rosario di insulti. Ora solo faccende serie. Si occupa degli affari dell'azienda di vernice e sottomarine, della famiglia, della moglie Livia, la Veneziani di Trieste, ma la trasferta di lavoro a Murano è destinata a diventare presto qualcosa d'altro. L'affascinante passeggera bionda che Ettore vede sul ponte del piroscafo non arriverà mai a destinazione, strangolata e gettata in mare. L'unico indizio è un bigliettino lasciato a bordo e indirizzato ad un certo Ettore Schmitz. È solo l'avvio di una spirale di misteri e altri delitti che sembrano portare proprio a lui, in una storia che ora prende e ora abbandona la forma del giallo, indugia sullo Schmitz svevo, umano e sentimentale, gioca sulla realtà storica per costruire l'intrigo della finzione e si rivela infine romanzo a tutto tondo, imbevuto di riferimenti e amore per la letteratura. L'idea era di appunto portare Italo Svevo un po' fuori dalla polvere, perché tante volte questi vecchi scrittori non parlano ai lettori di oggi con la stessa forza, anche se i loro libri andrebbero letti anche oggi, però vedo che è un po' difficile, per cui l'idea appunto di farlo diventare un personaggio che possa parlare anche a noi, cioè che ci coinvolga in una storia in cui è lui il protagonista, ma in realtà potremmo esserlo anche noi. Posso dire che ho lavorato su questo libro quasi 7 anni per rileggere tutto, per andare a vedere le fonti, perché la mia paura era proprio quella di magari costruire un libro simpatico, però poi lo prendeva in mano un esperto sveviano e diceva ma questo libro è sbagliato, insomma. Infatti poi l'ho fatto leggere anche ad alcuni esperti sveviani proprio per fare in modo che sia piacevole, spero, divertente, ma nello stesso tempo anche credibile. Nel cassetto c'è un libro che uscirà probabilmente tra fine ottobre e inizio novembre e tutt'altro, non avrà più Ettore Schmitz, Italo Svevo per protagonista, prenderà il via da Villa Buzzati vicino a Belluno dove è nato il grande Dino Buzzati e poi lì non è un giallo, è un mistero letterario, diciamo, con tanti personaggi veri e inventati. Prima visita in Friuli per Patrizia Mirigliani, patron di Miss Italia, che ieri sera ha raggiunto il Riviera Resort di Lignano in occasione di una selezione regionale del concorso. Ci ha raccontato di come la pandemia abbia imposto un cambio di passo anche al concorso, con alcune sperimentazioni portate avanti anche da Telefriuli, con il plauso della stessa Mirigliani. Sentiamola. Parlava del momento di difficoltà che abbiamo vissuto, che in parte insomma stiamo ancora vivendo, se non altro in termini di strascichi, diciamo così. E ovviamente questo ha colpito tutti, ha colpito in qualche maniera anche il concorso di Miss Italia. Sì. Sono stati momenti insomma difficili in questi ultimi 2 anni che hanno imposto alcune decisioni importanti, ma che si sono trasformate anche in opportunità, no, per ripensare al concorso. Esatto. Beh, i momenti di crisi sono opportunità di crescita, per cui noi abbiamo usato questi momenti di crisi per ragionare innanzitutto su idee nuove, perché rimanere ancorati al passato è sbagliato e invece adeguarsi ai tempi che stiamo vivendo è vita, è movimento. E quindi nuovi modi di rappresentare la bellezza, alcuni più moderni usando molto i social, che sono stati per 2 anni l'unico trade union che noi abbiamo avuto col pubblico,
Questo ritorno adesso alle prefinali con 200 ragazze, mentre per 2 anni non le abbiamo potute fare, e questo desiderio che noi abbiamo di raccontare una donna nuova, una donna diversa, che esce dalla crisi, come usciamo tutti, e che racconta esperienze. Una delle esperienze di cui parleremo quest'anno è quella climatica, cioè il clima sta modificando la vita di ognuno di noi, oltre che l'economia. È una tematica molto importante che verrà ancora una volta sottoposta alle ragazze per discuterne. Si parlava del momento di difficoltà come opportunità, ecco, qualche sperimentazione è stata fatta anche qui in Friuli con Michele Cupitò e la Paola Rizzotti, che hanno lanciato una sfida a Telefriuli, che Telefriuli ha voluto insomma raccogliere per accompagnare, portare avanti questo percorso anche in questi 2 anni difficili. Abbiamo insomma proposto dei collegamenti con lei, dei suoi videomessaggi, anche questo insomma un esperimento riuscito, a noi ha dato buone soddisfazioni. Quando Michele me ne ha parlato sono stata molto contenta, perché era un modo per continuare, per andare avanti e soprattutto per parlare a tante famiglie che magari non hanno avuto l'opportunità di seguire le selezioni come oggi il pubblico avrà. È una ottima idea e mi è piaciuto tantissimo il collegamento con le altre regioni italiane, perché nessuno ci pensa, ma noi stiamo facendo circa 400 selezioni in tutta Italia, a volte concomitanti, in 3, 4, 5 regioni si svolgono le serate, dal nord al sud al centro. E questo collegamento è bellissimo, perché dà il senso della famiglia. Ecco, quello che succedeva era che proprio dagli studi di Telefriuli durante la selezione ci si Bellissimo, collegava bellissimo. con altre regioni dove si svolgevano appunto altre selezioni. Insomma, in fondo abbiamo comunque bisogno di ritrovarci, di sentirci uniti, di stare insieme in tutti i modi possibili. Ma anche le ragazze hanno bisogno di interfacciarsi, perché la cosa bella di Miss Italia è che si demoliscono i confini regionali e le ragazze diventano tutte amiche. È una cosa, questo famoso detto il nord e il sud, no, diventano tutte amiche e per anni si tengono in contatto. In tutti questi anni, come dicevamo, lei ha incontrato tante ragazze. Che raccomandazioni fa loro o che consigli dà? Ricordiamo che dalle passerelle di Miss Italia sono poi uscite donne che sono andate in televisione, al cinema, anche in politica. Ma il consiglio e sembra molto, molto retorico quello che dico, perché poi sembra, una volta avremmo detto è un gioco, che il Miss Italia è un gioco dell'estate, oggi è diventato anche un po', viste le problematiche Covid, anche dell'autunno. Io dico Miss Italia è un'opportunità che bisogna, quando si ha la fortuna appunto di poterne usufruire, bisogna avere le idee molto chiare e l'umiltà per affrontarla. Assieme a Patrizia Mirigliani, patron di Miss Italia, anche il sindaco di Lignano. Lignano che non è nuova alle sfilate, al concorso di Miss Italia, però insomma la presenza di oggi è davvero importante. Assolutamente sì, è stata una piacevolissima sorpresa avere qui Patrizia, soprattutto perché ha confessato che è la prima volta in Friuli e quindi siamo assolutamente onorati di averla qui. È un esempio di eleganza, di stile, cosa che io ammiro molto e averla a Lignano è sicuramente un onore. Io faccio i complimenti al neosindaco, perché mi piace questo mondo di donne che sta prendendo sempre più piede, che sta mettendo il proprio buonsenso nelle cose pubbliche, e questa facilità anche delle donne di essere pratiche in alcune cose, più veloci. E sono felice, mi piace parlare con le donne in generale, perché è un po' il mio mondo e la mia vita, e soprattutto con quelle che veramente danno l'anima per il bene del cittadino. E per la Volalina è davvero tutto, vi ringrazio per la vostra cortese e fedele attenzione e vi auguro buona giornata a tutti, arrivederci.